motivo vero per cui siamo qua in realtà è che l'Università di Bologna da qualche anno, con la sua nuova linea strategica chiamata Anno 2021, ha deciso di investire molto in tutto ciò che riguarda l'innovazione e l'imprenditorialità. Quindi diciamo l'università ha due principali obiettivi, che sono uno quello della didattica, il secondo è quello della ricerca, il terzo è quello che viene chiamata la terza missione, ovvero dell'avvicinamento, o meglio del miglioramento del substrato economico e territoriale. E questo lo fa tramite attività quali lo Startup Day, appunto, è nato 5 anni fa, e lo fa attraverso ad esempio l'incubatore Almacube, che dall'anno scorso collabora a stretto contatto con Startup Day e che ha subito un rivoluzionamento ampliando la sua offerta. Quindi storicamente, quanti di voi conoscono Almacube? Ok. Quanti di voi sanno cos'è un incubatore di imprese? Ok. Allora, diciamo che Almacube nasce una ventina di anni fa, adesso non vi sto a fare tutta la pappardella su cosa è successo, fatto sta che si è sempre rivolta e specializzata in quelli che sono cosiddetti spin-off di ricerca, ovvero quei progetti che nascono nei laboratori dell'università e poi vogliono diventare invece delle aziende. Quindi diciamo un ricercatore che magari ha brevettato qualcosa e decide perché non iniziare a venderlo. Dall'anno scorso invece si è ampliato l'incubatore andando a servire anche quelli che sono tutti gli altri progetti imprenditoriali, quindi diciamo quelli un po' più vicini al mercato, che non hanno bisogno di tanta ricerca, tanta progettualità. Ed è nata quindi la Business Unit Startup assieme a un'altra unità di business invece che si occupa di fornire servizi a aziende più mature. Io lavoro principalmente nella Business Unit Startup che la sua attività principale è quella di mandare avanti il programma di incubazione per startup, la cui diciamo call for ideas è proprio Startup Day. Quindi per chi andrà avanti nel percorso, chi arriverà a Startup Day avrà anche la possibilità di accedere a tutti quelli che sono i servizi dell'incubatore, quindi mentoring da parte di imprenditori più esperti, incontri di sviluppo business con il nostro staff, spazi, finanziamenti, copertura, insomma tutta una serie di servizi volti proprio ad aiutare i nuovi imprenditori a muovere i primi passi nel mercato. Quindi niente, direi che ho detto tutto. In particolare cosa faccio io nell'incubatore Almacube? Mi occupo appunto di aiutare tutti i nuovi imprenditori attraverso principalmente degli incontri settimanali di sviluppo business a chiarire quali sono i loro obiettivi, ad aiutarli su quali sono le loro problematicità, e dopo direi circa 150 incontri ho visto che molti dei problemi che si presentano sono in realtà poi gli stessi. Quindi diciamo quello che cercherò di fare oggi sarà di passare un po' quella che è l'esperienza degli ultimi anni, e sperando di evitarmi un po' di errori che spesso si fanno e che vi farebbero perdere molto tempo. Questo funziona. Non funziona. Questo perché non c'è il focus qua. No. Molto bene. Allora sì. Allora, come vedete ho diviso questo incontro in due parti principali. Una è cercare di capire perché siamo qua a parlare nel 2018 di startup, perché ha senso, se ha senso parlarne. E la seconda parte invece parlare un po' di esempi di quali sono le startup, di come si sono mosse. E poi alla fine facciamo un po' di domande e risposte, però interrompetemi quando volete se non sono chiaro, se vado troppo veloce o se avete un dubbio che vi viene in mente. Vai? Allora, prima cosa, perché siamo qua? Faccio tipo un segno, non so. Allora,
tre motivazioni principali a mio parere. La prima di tutte è che rispetto a, diciamo, anche solo 25-30 anni fa, il mondo è completamente diverso. Oggi qualsiasi persona con pochissimi investimenti e relativamente pochissimo tempo può avviare un'impresa. Banalmente può iniziare a vendere domani su eBay un articolo da lui prodotto, può iniziare a crearsi una fan base tramite YouTube per poi avviare per vendere magari dei servizi. Questo ovviamente non era possibile prima dell'avvento di internet, e soprattutto al di là adesso di internet, proprio a livello burocratico, per avviare un'azienda era molto più costoso, ti serviva per forza un avvocato, un notaio, un commercialista, e quindi era un'attività per pochi ambienti. Motivo per cui, essendo un'attività per, diciamo, l'1, 2, 3% della popolazione, non era neanche, diciamo, come dire, non si insegnava imprenditorialità all'università, non c'era bisogno. Appunto anche perché l'università si rivolge poi al popolo e non a quella nicchia dell'1% di ambienti, di più ambienti. Grazie a internet quindi possiamo, appunto come ho detto prima, con pochissimo investimento iniziare ad avviare una nostra impresa, ma ancora più importante, internet ci dà la possibilità di accedere a una marea di informazioni a cui prima non potevamo accedere in maniera così economica e veloce. Allo stesso tempo possiamo connetterci con persone che lavorano dall'altra parte del mondo, chiedergli cosa ne pensano della nostra idea, chiedergli se vogliono comprare i nostri prodotti. Anche questo assolutamente impossibile. Infine, forse cosa più importante di tutti, internet apre come dire, un periodo di cambiamento esponenziale, perché grazie a internet nasce una nuova industria, magari ad esempio l'e-commerce, il social networking, l'IoT, che a loro volta fanno nascere l'intelligenza artificiale, che a loro volta cambiano e creano nuove industrie proprio a ventaglio, cioè più se ne creano, più se ne creano. E questa caratteristica di continuo cambiamento, continua iperdinamicità, danno un senso al fare startup nel 2018 e nei prossimi decenni, o forse diventerà addirittura il modo per fare imprese, ovvero avviare in maniera veloce nuove imprese scalabili ed efficienti. Poi andremo a vedere esattamente cosa nel dettaglio significa startup. Secondo motivo per cui siamo qua è il fatto che una startup non è assolutamente, come magari alcuni possono pensare, una versione più piccola di una grande impresa. Cioè sono proprio due sport diversi. Una grande impresa conosce esattamente i suoi clienti, conosce come funzionano, quali sono tutte le beghe legali che vengono coinvolte nel suo business, sa quali sono i suoi mercati, ha dei dipendenti, sa come si comunica, come si vende il proprio prodotto. Una startup al giorno zero ha solo un'idea e non ha idea di come questa poi nella realtà si possa andare a concretizzare in maniera con successo. Quindi ci sono due particolari, diciamo due definizioni che mi piacciono molto di startup. Una è questa di Paul Graham, che è il fondatore di Y Combinator. Quanti di voi conoscono Y Combinator? Uno? Basta? Ok, andate a vedere cos'è. È, diciamo, la cattedrale, la mecca del mondo startup, chiaramente Silicon Valley. E Paul Graham, fondatore, dice: una startup è diciamo, un'organizzazione progettata per crescere in maniera veloce. Questa è la prima definizione. La seconda definizione, che in realtà non cambia molto, meglio penso sia il modo per arrivare a creare un'azienda che cresca molto molto in fretta, è quella di Steve Blank. Andate a vedere. Quanti di voi conoscono Steve Blank? Ok, un po' di più. Andate a vedere anche lui. E dice che la startup non è altro che un'organizzazione temporanea il cui obiettivo è ricercare un modello di business che sia profittevole e scalabile e ripetibile, che fa parte di scalabilità per come la intendo io. Ora andiamo a vedere, per quanto riguarda la prima definizione, diciamo, per creare una startup, un'azienda
che sia in grado di crescere molto molto velocemente, quello di cui c'è bisogno sono essenzialmente due cose. Una, avere un mercato potenziale molto grande, e due, avere potenzialmente le possibilità di servirli tutti. Ora ci spieghiamo meglio. Vai pure. Ad esempio un barbiere, un elettricista o un ristorante hanno sì un potenziale mercato enorme. Cioè tutto il mondo mangia, molti si tagliano la barba o comunque i capelli e sicuramente la maggior parte di noi vive in una casa. Però non hanno, vai avanti pure, non hanno la potenzialità di servire tutto questo mercato, okay? Il 90% dei 7 miliardi e passa di persone mangia, quindi potenzialmente è un cliente, ma se io ho un ristorante a Bologna è impossibile che io li possa servire tutti. Diverso è magari se ho un super franchising tipo McDonald's, riesco a strutturarlo in modo che cresca molto velocemente e allora forse riuscirò a servire molti di questi. Ora, molti pensano quindi se faccio del software posso effettivamente, cioè fare software è uguale a fare startup, fare un'app è uguale a fare startup. Non è esattamente vero, perché diciamo mentre con vabbè, questa è un po' un'ignoranza, però diciamo se faccio un software per insegnare tibetano mi posso rivolgere solo a una piccolissima nicchia di persone, ahimè, che sono intenzionate a imparare il tibetano. Se faccio un'app del genere posso rivolgermi a una piccolissima nicchia di persone che sono interessate a questo prodotto. Mi auguro che questa nicchia di persone non cresca nel tempo, però quindi diciamo ho il fattore di scalabilità, posso potenzialmente servire tutte queste persone in qualsiasi punto del mondo esse si trovano, però ho un potenziale di mercato molto molto piccolo. Farò quindi molta fatica, cioè posso anche crescere velocemente, ma diciamo il gioco non ne vale poi così tanto la candela. Vai. Mentre invece aziende che conosciamo tutti come Google, la GoPro, che non è effettivamente software, comunque non solo, e PayPal, hanno a mio parere tutte le caratteristiche per essere considerate delle start-up, o meglio adesso non lo sono più, c'è stato un momento in cui effettivamente lo erano. Avevano un mercato potenziale enorme, e quando dico potenziale è proprio, non vuol dire che a oggi il mio mercato deve essere enorme. Quando Google è partita, pochissima gente usava i motori di ricerca, ce n'erano ma pochi li usavano, il mercato vero dei motori di ricerca era comunque piccolissimo, ma potenzialmente internet sarebbe diventato poi uno strumento utilizzato da tantissima gente. GoPro allo stesso modo diciamo, vende hardware, non è nient'altro che una fotocamera, però ha capito che per arrivare a tutti, diciamo, per poter crescere molto molto velocemente doveva vendere in un altro modo, e quindi ha iniziato a vendere solo online e a comunicare ad esempio tramite canali come YouTube in modo iper virale, e questo le ha permesso di crescere in una maniera velocissima. PayPal, anche loro, quando hanno iniziato, poi dopo vedremo un caso di studio proprio su PayPal, però hanno iniziato da una nicchia piccolissima che erano i venditori di eBay, e poi dopo si sono espansi a chiunque sia interessato a fare acquisti online e abbia una mail. Quindi mercato enorme. Disclaimer, l'ho già detto, non deve essere assolutamente un mercato già grande adesso, anche perché se il mercato dell'idea che avete in mente è già molto molto grande, probabilmente ci saranno già tante altre aziende che ci stanno lavorando sopra. Poi non vuol dire che non abbia senso provarci lo stesso, però in realtà è molto meglio partire da un mercato molto molto piccolo che si ipotizza possa crescere nel corso dei prossimi anni, eccetera. Ok, quindi abbiamo visto la prima definizione di Paul Graham. Ora la seconda definizione, che come vi dicevo secondo me è solo il modo per poi arrivare a quella che definisce poi Paul Graham un'azienda che cresce molto velocemente, ha al suo interno 3-4 keyword, diciamo, in particolare, che sono organizzazione temporanea, search, business model e scalabile. Ora andiamo a vedere perché parla di organizzazione temporanea.
Vai pure. Diciamo che l'obiettivo di una startup non è assolutamente quella di rimanere una startup. Cioè, potenzialmente, se tutto va bene, vogliamo diventare poi un'azienda matura, stabile, che come può essere Google oggi, appunto, cioè, anche molto meno, diciamo, però diciamo, la startup è caratterizzata, anche questo lo vedremo dopo, da una curva di crescita a un certo punto molto ripida, cioè cresce molto velocemente per un lasso di tempo, poi a un certo punto questa crescita un po' si appiattisce perché andiamo piano piano a saturare quello che è il nostro mercato, un nuovo mercato o un mercato già esistente. Quindi è una cosa temporanea, non deve essere il goal quello di fare startup. Seconda parola che usa è ricerca, quindi un'organizzazione, un team di persone che hanno l'obiettivo di ricercare un business model scalabile e profittevole. E questa è sicuramente la parte più importante per capire perché una startup è diversa da un'azienda. Come dicevo prima, pensiamo, non so, a un'azienda del nostro territorio tipo IMA. IMA, se vuole fare un nuovo... Quanti di voi conoscono IMA? Ok. Per chi non la conosce è, diciamo, una tra le 2 o 3 leader al mondo per macchine impacchettatrici ed è qua del territorio bolognese. IMA conosce abbastanza bene, diciamo molto bene il suo business, quindi se vuole lanciare un nuovo prodotto non avrà tantissimi problemi nel lanciarlo, può anche averli, però conosce i suoi clienti, conosce il suo fatturato, conosce i suoi margini, conosce i costi di produzione, conosce tutte le questioni legali e burocratiche. Diciamo, il modo in cui agisce è quello classico e tipico che ci insegnano nelle scuole di economia e che usano più o meno tutte le aziende grandi. Poi c'è chi differenzia un po' le strategie, però diciamo, il campionato, lo sport è più o meno quello per tutti. Per quanto riguarda le start-up, loro partono con solamente dei punti interrogativi, cioè non so chi è il mio potenziale cliente, non so veramente qual è il problema che voglio risolvere, cioè proprio in profondità a livello anche quasi emotivo e psicologico dei miei clienti, non so assolutamente quanto mi costerà poi tutto questo, quali aspetti legali verranno coinvolti in tutto il mio modello di business, nella mia azienda, eccetera eccetera eccetera, cioè come faccio ad acquisire i clienti, quali sono i canali migliori, qual è la comunicazione migliore, insomma sono tutti punti di domanda. E lo scopo di questa organizzazione, di questo team, è appunto trasformare tutti questi punti interrogativi in conoscenze. E qui veramente vi prego di prestare attenzione, cioè è veramente è molto più vicina a diciamo, un team di ricercatori questo tipo di organizzazione rispetto che all'azienda classica a cui siamo tutti che conosciamo tutti. Poi dopo, oddio no, non dopo, ma diciamo questo è un topic a sé che faremo più avanti, però diciamo da punti interrogativi, testando le nostre idee e imparando da quasi il 99% dai fallimenti che avremo testando le nostre idee, piano piano ottimizzeremo, miglioreremo, cambieremo quella che era la nostra idea per adattarla sempre più a quello che è il mercato, a quello che vuole il mercato, fino ad arrivare a qualcosa che funziona. E ce ne accorgeremo quando la gente che utilizzerà le nostre soluzioni, per quanto magari prototipali o bruttino, ancora embrionali, inizierà a bussarci alla porta e dire ok, abbiamo assolutamente bisogno di altro, ancora. Quindi è una cosa per cui quando si arriva qua ce ne si rende conto. Ecco, terza cosa di cui parla Steve Blank è un business model. Cos'è un business model? Soprattutto un business model profittevole. Questa qua è l'immagine del business model canvas usato e riutilizzato per parlare di business model. Quanti di voi l'hanno già visto? Ok, tra l'altro è all'interno anche dell'application di Startup Day, non sbaglio, della seconda. Ok, il modello di business non è nient'altro che la descrizione, o meglio, il funzionamento della nostra azienda, del nostro business. Quindi, qual è la mia proposta al mercato, qual è il problema che voglio risolvere, qual è il mio vantaggio competitivo, quali sono i miei clienti, quali sono i costi, i ricavi, i partner principali che ho, quali sono le attività principali che devo svolgere per mandare avanti il mio business. Quindi questo è il modello di business. Diventa profittevole? No, aspetta, per indietro.
diventa profittevole quando per ogni nichelino, diciamo, che ci butto dentro, quello che ho in output è che mi sono tornati più nichelini di quelli che ci ho buttato dentro. Molto banalmente. Vai avanti. E infine scalabile, diciamo che non è così facile dare una definizione di scalabilità, o meglio, nell'economia classica un business scalabile è quel business che più lo faccio, più ho efficienza, quindi il rapporto tra costi e ricavi è sempre migliore per me, diventa sempre migliore. In questo caso è più proprio non ho frizioni particolari nel crescere. Faccio un esempio, sono appunto un barbershop, faccio il barbiere, avrò sicuramente molte più frizioni nella mia crescita, molti più attriti rispetto a un'azienda totalmente digitale come può essere Amazon, o ancora meglio Google, che non tocca neanche i prodotti fisici, perché per servire 100 clienti in più magari dovrò aprire un nuovo negozio che mi richiederà di fare un investimento immobiliare, eccetera eccetera eccetera. Quindi non per forza deve essere una cosa digitale, ma bisogna aver comunque capito, o lo si capisce nel percorso, come rendere la crescita priva di frizione, o il più priva di frizione possibile. Ora, brevemente, questo più o meno quella che è la roadmap, diciamo, il percorso tipico di una startup da zero, diciamo, al successo. Vai pure avanti, anzi no, torna indietro, troppo incatenata quella. Diciamo, all'inizio abbiamo un'idea, ovvero abbiamo identificato un problema che ha il mercato, o una parte piccola del mercato, abbiamo capito quale soluzione può risolvere questo mercato e pensiamo anche che questa persona possa darci dei soldi per risolvere il suo problema. Banalmente lo testiamo senza dover costruire tutta la nostra macro idea e metterci anni di sviluppo, centinaia di migliaia di euro di sviluppo, magari andiamo semplicemente a chiederlo. Facciamo dei questionari, se vendo magari a un'azienda vado a fare delle presentazioni in un'azienda, a sentire quali sono i loro feedback, e anche lì inizio già a migliorare la mia idea, finché non arriva un punto in cui la gente mi dice: cavolo, no, è interessante, facciamolo, magari non so, mi fanno dei preordini, mi firmano delle lettere di intenti se mi rivolgo a dei business. Insomma, mi rendo conto che ho capito quale può essere la soluzione ai loro problemi, e ho capito soprattutto qual è il loro problema. Allora cosa faccio? Inizio a produrre una prima soluzione a questo problema, una soluzione che sia effettivamente utilizzabile, non una slide, non una landing page dove puoi magari preordinare qualcosa, ma gli consegni effettivamente la soluzione ai suoi problemi. Anche qua imparerò un sacco di cose, perché magari il design del mio prodotto non è quello più efficiente, magari la mia comunicazione fa schifo e ci metterò molto a capire come comunicare il mio valore, dovrò capire i canali migliori, partner migliori. Dopo un po' di errori, fallimenti e miglioramenti arriverò a un certo punto a quella che viene definita traction, vai per avanti, a quella che viene definita traction, product market fit in tecnichese, diciamo, e da lì inizierà veramente la crescita, perché avrò trovato appunto un business model scalabile, profittevole e ripetibile, e a quel punto, dato che per ogni nichelino messo nel mio business model me ne escono 2, 3, 4, 5, andrò a chiedere molti soldi da degli investitori che di lavoro fanno esattamente quello, e inizierò a crescere. Ora, la parte più difficile di tutte rimane ovviamente qua. Una volta che si arriva a capire come fare, trovare soldi e crescere è veramente molto più semplice. Non che sia semplice, ma diciamo, la maggior parte delle startup falliscono da qua a qua. Qual è secondo voi la percentuale di startup che falliscono? 96. Già preparato. A posto. Cosa? Abbiamo tante idee, ma vabbè, selezione darwiniana è così. Brevissimamente, perché poi è un po' off topic, però per quanto riguarda la primissima fase, anche per iniziare a darvi un po' di parole chiave che si usano in questo mondo, solitamente una startup o un neoimprenditore si rivolge agli incubatori, e un incubatore fa proprio questo, ti
diciamo, formazione, spazi, network per poter testare la tua idea e per poter andare avanti e muovere i primi passi. Piccoli finanziamenti giusto per fare i primi prototipi e test. Dopodiché si va da quello che è chiamato l'acceleratore. Una volta che ho capito esattamente il problema e la soluzione, vado dall'acceleratore, che è simile all'incubatore, però il suo obiettivo è chiaramente portarti accelerato, cioè portarti effettivamente a quel momento in cui cambia notevolmente il rate di crescita. Dopodiché invece per quando effettivamente si vuole scalare in terminologia tecnica, ci si deve rivolgere a quelli che vengono chiamati venture capitalist, che di lavoro investono in startup, ovvero in operazioni ad altissimo rischio, dove sanno appunto che investono in 100, ne vanno così una ventina, una decina fa abbastanza bene ma poi non così tanto, e alla fine solo una di 100 mi fa tornare indietro tutti i soldi che ho buttato via per le 60-70 che invece sono fallite, perché comunque ne falliscono molte anche da qua in poi. Quindi, ricapitolando, perché siamo qua? Prima di tutto perché siamo in una nuova rivoluzione industriale in cui il sistema societario, sociale e economico è completamente diverso da quello, da quello in cui vivevano i nostri genitori. Perché, secondo motivo, perché la startup è uno sport completamente diverso da quello che si fa con aziende già mature, motivo per cui tra l'altro quando una startup arriva ad avere magari successo, finisce quella fase di crescita esponenziale, molte volte l'amministratore di queste organizzazioni cambia e si prende magari uno che è molto molto bravo a, non so, lanciare un'azienda in borsa e a tentare di monopolizzare il mondo. Sono proprio due cose diverse, due strategie diverse, due stati mentali diversi, possiamo dire. Però c'è un terzo motivo, che in realtà è quello che a me piace più di tutti, che è diciamo, sintetizzato in questa frase di Clayton Christensen. Quanti di voi lo conoscono? Anche lui, se potete darci un occhio, non è essenziale come gli altri due, però diciamo ha posto un bel po' di fondamenta per tutta quella che è la letteratura dell'innovazione e poi di conseguenza del fare startup. E quello che dice è sostanzialmente che l'unica ragione per cui le startup hanno in realtà un senso e hanno una possibilità di successo, se pensiamo, non so, voglio fare una nuova Coca-Cola strana, cioè figurati se avrò successo, dato che c'è un mega monopolio che mi uccide dopo 2 secondi appena vede che le cose vanno bene. In realtà le startup che hanno successo partono tutte da una piccola nicchia di mercato, cioè solitamente molto meno dell'1%, quindi talmente piccola che non è assolutamente interessante per un'azienda che fattura miliardi e che ha milioni, se non miliardi di clienti. E pensiamo ad esempio ad Apple, quando è partita, cioè le persone che potevano aver bisogno di un personal computer, cioè le contavano sulle dita di qualche mano in Silicon Valley, e infatti sono partiti da loro. Però uno dei 2 fondatori in particolare aveva capito che quello strumento lì sarebbe poi diventato essenziale a moltissime persone nei decenni a venire. E qua ci ricolleghiamo a un mercato potenzialmente molto grande. Non c'è bisogno che sia, anzi è meglio che non sia grande adesso, ma mi immagino, per come stanno andando le cose nel mondo, che tra 10 anni, 15 anni un sacco di lavori verranno sostituiti dall'intelligenza artificiale, oppure che ci sarà una grande scarsità d'acqua, che i confini globali verranno sempre di più eliminati. Il trend non è proprio quello, ma io me lo continuo ad augurare. Che, non so, ci saranno sempre più persone che mangeranno insetti e così via. E quindi niente, questo è il terzo motivo per cui noi siamo qua a parlare oggi di startup. E perché secondo me ha senso comunque parlare di startup, poi che la facciamo nella vita, che non la facciamo, sarà sempre di più un topic, diciamo una materia che verrà studiata. E ora, in realtà, seconda parte, volevo fare una pausa. Volete fare una pausa adesso o aspettare? Andare
andare avanti? Va bene. Ah, perché non è, in realtà non è lunghissimo, però andiamo avanti. Allora, qualche esempio reale. Zappos, quanti di voi la conoscono? Uno. Zappos, diciamo che è un Amazon, comunque un e-commerce che all'inizio vendeva solamente scarpe. Poi fra l'altro è stata comprata da Amazon per mi sembra $1 miliardo di dollari. Però all'inizio nel 99, esatto, è iniziato vendendo scarpe. Ora, perché mi sembra che questo sia un ottimo esempio di come, diciamo, di quale sia il miglior approccio al fare startup. Loro hanno, come dire, ottimizzato in una maniera clamorosa il tempo, che è in assoluto la variabile più importante quando si fa startup. Poi più avanti vedremo anche perché nel dettaglio. Però diciamo, avevano in mente questa idea, perché poi il fondatore iniziale era uno, aveva in mente questa idea: voglio vendere scarpe su internet, nel 99, dove, voglio dire, già c'erano poche persone che usavano internet, pochissime che compravano. Ha detto non rischiamo di buttarci sopra milioni di euro, di dollari e di rovinarci la vita, facciamo un test. Quindi cosa ha fatto? Banalmente ha creato questo sito web, bruttino anche tra l'altro, e poi forse non lo vedete. Il 99 era bellissimo. Per il 99 era super. Per il 99 ovviamente se ne vedono di peggio adesso. Comunque quello che ha fatto è stato andare in negozi vicino a casa sua. Questo qua non so se lo vedete, però sono scarpe come se fossimo, non so, da Foot Locker, e quello che faceva era fotografare le scarpe, metterle sopra il suo sito, proporre un prezzo e semplicemente aspettare. Poi non è che aspettava, cercava i suoi clienti, però una volta che la gente ordinava, semplicemente andava sotto casa, comprava la scarpa ordinata e la spediva. Tempo di implementazione ad oggi forse qualche 3 giorni, anche per una persona che non sa sviluppare codice. Allora lui comunque era uno sviluppatore software, ci avrà messo 1 settimana, 2. Tempo di caricare i prodotti ovviamente molto più basso che crearsi un magazzino, trovare i fornitori, investire diverse migliaia di dollari, e nel giro di pochi mesi ha capito effettivamente come funzionava il suo ipotetico business, ha, diciamo, trovato un po' anche di motivazione, capito? Una volta che arrivano i primi ordini, che fai i primi soldi, la tua idea si trasforma automaticamente da un'idea e basta a un qualcosa in cui veramente ha senso crederci. Quindi questo è il primissimo esempio. Get out of the building, che è il mantra, diciamo, di Steve Blank, della persona che vi ho fatto vedere all'inizio, si sintetizza nel modo migliore in questo esempio. Quello che dice lui è: non state molto lì a pensare, non state troppo almeno a pensare alla vostra idea, a pensare come potrebbe andare bene, come potrebbe andare male. Semplicemente testatela, andate a chiedere al mercato: lo volete? Sì? No? Se sì perché? Se no perché? Lo vuoi comprare? Perché no? Perché sì? E cercare di capire effettivamente cosa vogliono e come si può andare incontro ai loro bisogni. Ok, va bene, vai. Altro esempio, Amazon, un esempio super di focus, altra caratteristica che spesso hanno gli imprenditori di successo, ovvero grande capacità di visione, ma allo stesso tempo pragmaticità e capacità di partire dalle cose realmente importanti, che in questo caso, essendo un'organizzazione volta a ricercare un modello di business profittevole e scalabile, non è nient'altro che testare il fulcro di ogni modello di business, che sono il problema e la soluzione, nel modo più veloce possibile. Jeff Bezos, il fondatore di Amazon, vai pure avanti, quello che fece fu: ok, io voglio avere un e-commerce che venda di tutto, voglio arrivare a questo obiettivo qua. Partire però da quell'idea subito è quasi impossibile, chiaramente ci vogliono anni, come poi ci sono voluti, un sacco di soldi, e quindi ha detto: beh, partiamo da una cosa, facciamola fatta bene, e quindi ha scelto il libro. All'inizio Amazon vendeva solo libri, questo è il primo libro venduto da Amazon.
Perché il libro? Perché magari aveva notato tra tutte le cose che voleva vendere che il libro era la cosa più standard, non deperibile, aveva magari identificato un piccolo target di persone che potevano essere molto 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 interessate a quella soluzione, quindi a un e-commerce di libri, perché magari vivevano a 200 km in America, non so, nel Kentucky, nella prateria più sperduta, e vivevano a 200 km dalla libreria più vicina, ma comunque volevano leggere. E quindi magari è andato proprio da loro a sentire: ma cosa ne dite? Volete provare questo servizio che vi porta direttamente a casa i libri? E quindi ha iniziato dalla particella più piccola che potesse, diciamo, come in chimica, contenere tutte le proprietà di quello che poi sarebbe diventato Amazon, che vende oggi di tutto, dal libro alla macchina. E questo è un concetto che facciamo molta fatica ad imparare, diciamo, da imprenditori, perché è esattamente il contrario di quello che ci insegnano, o comunque di quello che è l'indole dell'essere umano. Cioè, il nostro cervello viaggia ai 2000 e cioè pensare: cavolo, ho tutta questa idea perfetta nella mia testa e la voglio realizzare esattamente così, e poi ti dicono: no, parti dalla roba più brutta della tua bellissima idea e pensa per un anno solo a quella cosa lì. È veramente molto controintuitivo ed è uno dei più grandi diciamo, dei fattori di insuccesso maggiore. Io lo vedo sempre, cioè, ma anche su me stesso, quando ho provato a fare le mie cose, è veramente difficile. Questo target e focus sono una delle cose più importanti che potete prendervi da questo incontro. PayPal, altro esempio. Loro, come sapete, adesso vendono a tutti, ed è quello che hanno provato a fare all'inizio. Vai avanti. Ecco, questo è stato il primo prodotto, diciamo, che avevano immaginato per poter garantire dei pagamenti a distanza senza l'utilizzo per forza di bonifici bancari. Quindi avevamo pensato: diamo a tutte le persone un palmarino che loro possono usare per trasferirsi i pagamenti. Problema che è andata molto male. Evidentemente non era così tanto sentito il problema, o invece non avevano trovato quella piccola nicchia di persone che invece risentiva fortemente questo problema. Infatti, finché non si sono focalizzati solamente sui venditori di eBay, che allora anche quello era un mercato piccolissimo, eBay era nato da poco, non hanno assolutamente, diciamo, iniziato a crescere. E anche qua esempio del target, cioè si sono rivolti a una popolazione che era molto inferiore dell'1% di tutto il mercato mondiale. Dopodiché, chiaramente, preso una nicchia è più facile prendere quella di fianco, poi quella di fianco, poi quella di fianco. Loro sono partiti dai venditori di eBay, dopodiché erano obbligati ad usarlo anche i compratori di eBay, che sono una nicchia molto più ampia, e così via. Vai pure. Ecco, un altro esempio invece più italiano, anzi italiano, è Friends. Quanti di voi la conoscono? Nessuno conosce Friends? Perché siete delle persone poco superficiali, mi fa piacere. Friends praticamente è un'applicazione che ti permette di guadagnare con i tuoi selfie, banalmente. Quindi io mi faccio un selfie, anzi prima entro nella piattaforma Friends, trovo quali sono le campagne pubblicitarie dei clienti di Friends, come ad esempio Coca-Cola, Gucci o qualsiasi brand, diciamo, e scelgo la campagna, mi fotografo ad esempio con una Coca-Cola in mano, in base alle interazioni, follower, like, eccetera, guadagno soldi. Ok, molto semplice, è una startup che è partita 2 anni e mezzo fa da Roma, nel 2016, e che adesso ha, diciamo, oltre 20.000 utilizzatori, ha raccolto oltre 18 milioni di dollari di euro quest'anno, insomma sta andando molto bene. È partita da dei ragazzi di 25 anni che non ne sapevano assolutamente niente di startup e che a un certo punto hanno fatto un programma simile al vostro a Roma, dove, diciamo, gli avevano provato un po' a insegnare queste cose, ovvero parti dal piccolo, sviluppa solo un prototipo, ottimizza per il tempo, eccetera eccetera. E quindi quello che si sono inventati
è questa, una pagina Facebook, in realtà non è questa, ma non trovavo quella vecchia, scusate, un gruppo Facebook in cui testare questa cosa. Quindi l'alternativa poteva essere: ok, adesso pago degli sviluppatori, creo l'applicazione, la faccio anzi trovo i clienti anche per che mi paghino le campagne, quindi vado, non so, da Coca-Cola, di qua di là, sperando che mi diano dei soldi, e poi eventualmente faccio partire tutto il meccanismo. Cosa che ha chiaramente tempi di sviluppo piuttosto lunghi e costi piuttosto grandi. L'alternativa che invece hanno deciso di perseguire è proprio quella di ottimizziamo per il tempo e i soldi e allo stesso tempo l'apprendimento che possiamo massimizzare nei confronti del business che vogliamo creare. Quindi gruppo Facebook, hanno invitato prima degli amici, poi conoscenti di amici e poi persone che non conoscevano, e quello che hanno fatto è stato inventarsi una campagna di Nutella senza parlare con Nutella, e hanno detto, dicendo, diciamo, a questi primissimi utenti, per ogni foto pubblicata vi diamo €1 in Amazon Card, una cosa del genere. All'inizio non funzionava, hanno cercato di riadattare un po' la comunicazione, hanno capito qual era effettivamente il bisogno di questo tipo di utente. Loro poi hanno, come molti business hanno, due tipologie di persone o di entità da soddisfare, no? Hanno sia l'utente che il cliente vero che paga. Dopo un po' di fallimenti e miglioramenti, diciamo, sono arrivati effettivamente a dimostrare che era possibile che delle persone accettassero di essere pagate in Amazon Card per promuovere dei brand. Quindi dopo quello che sono andati a fare è stato cercare di capire come verificare anche tutto l'altro aspetto ben più rischioso e ben più importante, ovvero dei clienti. Cioè, un'azienda come Coca-Cola sarebbe disposta effettivamente a pagare per pubblicare delle foto di gente che non conosce su canali che non può gestire, delle foto con il loro brand? Non lo sappiamo, andiamo a chiederglielo. Quindi sono andati a presentare in alcune aziende la loro idea, e gli hanno detto: no, guarda, l'idea è anche carina, però non esiste, perché metti caso che un tuo utente pubblica una foto nudo mentre si droga, eccetera, non fa altro che andare a discapito poi del mio brand invece che migliorarlo. E quindi sono tornati a casa e hanno pensato un po' a come si poteva risolvere il problema. Altra cosa tipica di un imprenditore: cioè, vi diranno miliardi di no, 1 miliardo. Ogni problema in realtà ha sempre una soluzione. In questo caso la loro soluzione è stata dire: ok, ogni foto che verrà pubblicata sulla nostra piattaforma verrà prima controllata almeno da 10 persone prima di essere pubblicata. E questo, se loro avessero iniziato a costruire il loro software, ci avrebbero messo magari alcuni giorni per effettivamente implementarlo nell'applicazione. Adesso in questo momento loro non hanno software, cioè è solamente forse un paio di slide, ma anche solo una presentazione a parole, e quindi hanno modificato la loro soluzione, ma a livello semplicemente di comunicazione. Sono andati da un'altra azienda, poi da un'altra azienda, migliorando altri diciamo, problemi che scoprivano riguardo alla propria idea, e comunque quando ne parlava il fondatore ha detto che per 10-15 volte sono andati avanti così finché non hanno trovato la prima azienda che senza software, senza niente, gli ha pagato, anzi ha investito su di loro, no scusate, gli ha pagato la prima campagna, gli ha preacquistato la prima campagna. Con questo, diciamo, certificato di validazione di mercato sono andati da un investitore che ha investito su di loro 60.000 euro, con i quali poi hanno sviluppato la prima piattaforma. Quindi questo è un esempio italianissimo e bellissimo di come effettivamente con pochi soldi, con tantissima voglia, perché è il lavoro più difficile al mondo probabilmente, si può effettivamente arrivare a fare qualcosa che abbia senso. In particolare qua una cosa che mi preme dire è che diciamo,
ipotizziamo che mediamente ci vogliono 15, 20, 25 iterazioni della propria idea per arrivare a un qualcosa di effettivamente di sensato e che funzioni a livello business. E tutto quello che fa la differenza in questo caso è la frequenza con cui noi facciamo queste iterazioni, perché se ci mettiamo, non so, 20 giorni per fare un'iterazione, quindi risolvere il problema e ritestarlo, ci metteremo in media 400 giorni, no? Se vogliamo fare 20 iterazioni. Se noi dimezziamo il tempo la frequenza di iterazioni, ce ne mettiamo 10, arriveremo diciamo, alla quadra del cerchio tra 200 giorni. Questo per dirvi che c'è molta differenza tra metterci 3 mesi o 2 o 3 anni, perché 2 o 3 anni vuol dire praticamente fallimento, perché nessuno di noi, cioè pochi di noi sono in grado di reggere il peso di c'ho questa idea, ne parlo con la mia famiglia, che poi mi dice ah come va, è da un anno che ci lavoro, insomma adesso stiamo migliorando, però piuttosto che in 3 mesi andare dritti al punto, veloci, brutti, diciamo, senza aver paura di chiedere, senza aver paura di dimostrare quello che crediamo, seppur non diciamo ancora appunto come è la nostra visione all'interno della nostra mente, no? E quindi diciamo il fattore di successo è sicuramente la velocità, la frequenza con cui noi apprendiamo cose sul nostro modello di business e sulla nostra idea. Scusami, certo, spero di non farti perdere il tiro. no, perché hai parlato di questo caso in particolare, loro quando si presentavano in questo processo iterativo non avevano paura che la loro idea venisse rubata. E ecco, questo è un altro tema che viene fuori spesso. Quanti di voi hanno paura, diciamo, di parlare della propria idea perché magari qualcuno gliela ruba? Cioè, non vergognatevi perché chiunque l'ha avuta, ok. E c'è una cosa molto normale anche questa, è molto umana, ma in realtà, cioè, se pensiamo alla probabilità di trovare qualcuno che metta da parte tutto quello che sta facendo nella sua vita e decida di perseguire quella che è la nostra idea, è veramente molto bassa. Nel caso si verifichi, in realtà è una cosa buona, vuol dire che diciamo, probabilmente questa idea ha senso, ma tu hai iniziato a lavorarci prima di lui. Se comunque avrai successo vuol dire che tu sei molto adatto a sviluppare quell'idea e quindi non dovresti, diciamo, temere un altro che poi inizia a svilupparla. Se è un'azienda grande di cui hai paura, solitamente per quello che abbiamo detto prima, cioè in teoria ti stai rivolgendo a un target, o magari ancora non lo sai, ma nel corso, diciamo, del tuo sviluppo capirai che c'è un target molto piccolo che più di altri ha bisogno di quella soluzione ed è un target di cui all'azienda grande solitamente non interessa. Altra cosa, altre due cose, diciamo, motivazioni per cui in realtà non c'è bisogno di aver paura, e quando fai qualcosa di nuovo, di innovativo, avere altre aziende che fanno la tua stessa cosa in realtà per te è un aiuto, perché ti aiutano loro a educare comunque il mercato a fare delle azioni nuove, a risolvere problemi in maniera diversa, con nuovi strumenti. Ad esempio, non so, pensiamo appunto Apple, che tra un po', diciamo, vi parlerò del loro caso, e non era sicuramente l'unica azienda che faceva computer, però il fatto che ci fossero altre aziende come IBM, HP, che poi negli anni dopo hanno iniziato, anzi stavano già creando computer, ma computeroni enormi, e hanno iniziato anche loro a fare personal computer, ha aiutato lo sviluppo di questa usanza, diciamo, che loro volevano immettere diciamo, nella vita delle persone. E quarta e ultima cosa, cioè, se il mercato potenziale è abbastanza grande ci sarà posto per te, per quello che te l'ha copiata e per altri che te la copieranno. La cosa più importante in realtà è il valore che tu puoi percepire quando parli della tua idea. Cioè è molto più probabile che parlando della tua idea tu trovi del valore piuttosto che qualcuno te la copi. Puoi trovare un nuovo collaboratore, uno che dice cavolo, c'ho mio zio che aveva avuto la stessa idea ma non ha tempo di lavorarci ma ha un sacco di soldi, piuttosto che guarda, ma
perché invece che rivolgerti a quel tipo di clienti non ti rivolgi a quel tipo che so che hanno un gran bisogno? Quindi consiglio spassionato, ma da chiunque lavori nel mondo startup, e parlatene a chiunque potete, senza veramente aver paura. Se avete qualcosa che invece è brevettabile, diciamo, a quel punto potete comunque parlare dell'idea. Se volete entrare molto nei dettagli, potete chiedere di firmare un NDA, un non disclosure agreement, quindi un accordo di non divulgazione. Però comunque è sempre maggiore la probabilità che sia una cosa positiva parlarne che sia una cosa negativa, quindi parlatene sempre.